Non così intretta. Io e te non abbiamo ancora finito. Ora è il trono, Glenda. Cosa vuoi di più? Quello che non mi puoi dare. Ti sei presa quello che amavo di più. Mio padre. Non proverò mai più il conforto della sua bontà. Ma mi accontento che i suoi sudditi siano liberi. Ma certo, Glenda. Credo che almeno loro se lo meritino. Che succede, Glenda? Niente più bolle? Non ne ho bisogno. Sono solo coreografie. Non! No! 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 Sì, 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 Sì. Che cosa hai fatto? Che cosa hai fatto? Ora tutti ti vedranno per come davvero sei. Nel nome di mio padre, ti esilio dalla città di Smeralda. Non potrai più tornare. Nel nome di Smeralda. Nel nome di Smeralda. Nel nome di Smeralda.